Salve a tutti, bentornati in questo nuovo video, ragazzi, in questo nuovo video vi spiego come mettere così la lingua italiana su Ghost of Tsushima quindi in questo caso se te la ritrovi nella lingua inglese, giapponese, brasilia, tedesco possiamo metterla in italiano senza nessun problema nella sua cartella quindi in questo caso entriamo direttamente nella cartella del gioco ed eccoci qua nella sua cartella andiamo direttamente sul file, questo qua impostazione di configurazione, il file si chiama così entriamo direttamente nel suo documento, ci andiamo fino giù fino a trovare così il language qua da English, metti tutto piccolo, Italian, una volta fatto vai su file, fai su salva se non ti fa configurare così questo file, tasto destro sopra, mostra attropazioni, proprietà, sicurezza ed eccoli qua deve aggiungerti come negli utenti e gruppi come amministratore, quindi puoi fare su modifica questo sono io, quindi controllo completo e faccio consenti e faccio applica avanzate, tipo se vai su modifica è scritto aggiungi, vai su avanzate, trova e aggiungi il tuo account, aggiungi così il tuo account, tipo questo qua è il mio ti aggiungi e fai ok ti sei così aggiunto così a utenti e gruppi e puoi modificare questo file ora non ci resta che entrare nel gioco e vedere se la lingua è cambiata bene hai trovato la spada mi serve un cavallo nelle stalle qui vicino, di qua ti aiuterò dopo aver salvato mio zio promesso vengo con te le stalle sono più avanti quindi se questo vedete è stato utilissimo come mettere così la lingua italiana su Ghost of Tsushima per altri problemi ancora puoi commentare sotto al video iscriviti, like e ragazzi al prossimo tutorial ciao ciao